Buongiorno e buona domenica, ben ritrovati, puntuali alle 12 con la nostra prima edizione. Vi raccontiamo anche in questa domenica 23 giugno i fatti principali della giornata che arrivano dalle varie province della nostra regione, ma iniziamo con la giornata elettorale perché oggi e domani in 16 comuni del Veneto si torna alle urne per il secondo turno, il turno dei ballottaggi. Rispetto a 15 giorni fa, quando la concomitanza con le elezioni europee aveva portato i cittadini a votare di sabato, giornata inusuale, e la domenica, oggi si torna alle giornate classiche della domenica per l'appunto e del lunedì. Oggi si vota dalle 7 alle 23, domani dalle 7 alle 15. Naturalmente Antenna 3 seguirà in diretta tutto lo spoglio. Inizieremo domani a partire dalle 13:30 con ospiti in studio e collegamenti con i nostri inviati, e poi dalle 15, una volta terminate le operazioni di voto, chiaramente seguiremo lo spoglio minuto per minuto fino all'elezione dei nuovi sindaci. Nella Marca trevigiana si va a votare a Vittorio Veneto, l'unico capoluogo di provincia interessato da questa tornata elettorale è Rovigo, ma occhi puntati per quanto riguarda il veneziano anche su Portogruaro, Spinea, Scorzè e Noale. Per la provincia berica si attende l'esito delle sfide di Bassano del Grappa, Valdagno, Schio e Montecchio Maggiore. Per il padovano si torna alle urne a Selvazzano Dentro, Rubano e Monsemplice, e infine per quanto riguarda la provincia veronese domani si conosceranno i nomi dei nuovi sindaci di Pescantina, Legnago e San Bonifacio. E adesso veniamo alla cronaca, perché purtroppo si contano 2 vittime sulle strade del Padovano. Nella notte uno scontro frontale tra 2 auto a Maserà è costato la vita ad una 19enne, mentre un uomo è rimasto ferito. Sul posto le squadre dei vigili del fuoco, che hanno messo in sicurezza le auto e iniziato le operazioni di estrazione delle 2 persone. I pompieri, utilizzando cesoie e divaricatori idraulici, hanno liberato la conducente rimasta incastrata nell'abitacolo di una Fiat Punto. Purtroppo, nonostante i tempestivi soccorsi dei sanitari del SUEM, non è stato possibile fare altro che dichiararne il decesso. Ferito l'autista dell'altra auto, un Opel, che è stato preso in cura dal personale sanitario del 118 e trasferito in ospedale. I carabinieri di Albignasego hanno deviato il traffico e eseguito i rilievi di legge per ricostruire l'esatta dinamica del sinistro. Piave di Sacco, altro incidente, un altro scontro tra 2 auto, ha perso la vita un uomo di 44 anni ed è rimasta ferita una donna. I vigili del fuoco hanno messo in sicurezza i mezzi ed estratto da una Fiat Punto l'autista rimasto incastrato. Purtroppo, nonostante i soccorsi, non è stato potuto fare, l'uomo era già deceduto sul colpo. La donna, alla guida di una Mini Cooper, è stata stabilizzata dai sanitari e trasferita in ospedale. Anche in questo caso carabinieri al lavoro per deviare il traffico, ma soprattutto per ricostruire la dinamica dell'incidente. E adesso ci colleghiamo, non so se abbiamo già in collegamento il nostro Lorenzo Maier, che ci racconta di una notte difficile, di una serata difficile, quella di ieri sera nel carcere di Venezia. Buongiorno Lorenzo. Buongiorno Francesca, a te e ai nostri telespettatori, buona domenica. Buona domenica, che cosa è accaduto Lorenzo? Dunque, ieri sera erano da poco passate le 19:30, siamo nel carcere maschile di Santa Maria Maggiore a Venezia, nella zona di Santa Marta, quando alcuni detenuti hanno inscenato una protesta abbastanza clamorosa, ovvero per rivendicare alcuni presunti problemi all'interno della casa circondariale. Hanno pensato bene, una cosa che pare anche fosse stata un po' organizzata in Italia, di dare fuoco ad alcune stoffe, probabilmente delle lenzuola che avevano trovato all'interno. Questo ha innescato un principio di incendio che è stato prontamente domato già dal personale interno con degli estintori, che però ha comportato l'arrivo in massa
dei vigili del fuoco con alcune squadre che sono dovuti intervenire usando anche delle mascherine protettrici per poter respirare, perché c'era molto fumo all'interno scaturito da questo incendio che non ha provocato né feriti né altri danni alle strutture, però una colonna di fumo davvero imponente, davvero grande, che ha costretto per alcune ore a arieggiare i locali, insomma, a fare la cosiddetta, si dice in termini tecnici, prova dei fumi, cioè quindi è stato creato un ricircolo dell'aria da personale all'interno e poi la situazione è tornata alla normalità, ma questo ovviamente ha creato abbastanza trambusto, anche perché si temeva che le cose potessero anche essere peggiori, nel senso che le fiamme potessero propagarsi, che ci fosse qualcuno ferito, che ci fossero dei danni più consistenti. Una protesta, diciamo così, messa in campo dagli stessi detenuti, ed ora verranno avviate le procedure. Non è la prima volta, peraltro, che all'interno del carcere si verificano, si registrano azioni di questo tipo. Comunque i vigili del fuoco sono intervenuti, hanno fatto tutto quello che era necessario, poi la zona è tornata in sicurezza, però per capirci ci sono volute alcune ore di lavoro, quindi è stato un intervento anche che si è protratto abbastanza a lungo, però poi tutto è ritornato alla normalità. Un gesto eclatante che comunque ovviamente farà discutere anche riguardo a quelle che sono le condizioni in cui vengono tenuti detenuti nelle nostre carceri, non solo ovviamente a Venezia ma in quelle italiane, e se questo gesto poteva essere in qualche maniera arginato prima oppure no, ma ci sono i rilievi delle autorità competenti che faranno chiarezza. Chiaramente questo ha comportato anche all'esterno, quindi lungo la fondamenta, un po' di preoccupazione. Poi il fumo è stato visibile, l'odore di fumo si sentiva anche nelle vicinanze del quartiere, per cui c'è stato un po' di allarme, ecco. Però tutto poi è rientrato, è tornato alla normalità. Di tutt'altro tenore, l'altra notizia della giornata che ci racconti Lorenzo, e che riguarda la manifestazione in corso in centro a Venezia proprio per la sanità. Sì, ci sono stati, come sappiamo bene, come abbiamo visto anche ieri nei nostri servizi, purtroppo 2 episodi negli ultimi mesi, in particolare al Lido di Venezia, ma non solo, perché l'aspetto della sanità è ovviamente molto sentito anche in centro storico, anche perché soprattutto in questo periodo il Lido, le isole, Venezia poi lo è tutto l'anno, ma comunque è presa d'assalto anche dai turisti, quindi ragionevolmente la popolazione che diciamo gravita sul Lido di Venezia, sulle isole ma anche in centro storico aumenta, anche in previsione dei grandi eventi, quindi il tema della sicurezza sanitaria è molto sentito. Al Lido ci sono stati 2 tragedie che hanno colpito purtroppo 2 bambini in tenerissima età e le loro famiglie. Mattia Quadra, lo ricordiamo, nel dicembre scorso, e ultimamente purtroppo la piccola Elettra di 17 mesi, che sono morti al Lido di Venezia, appunto, e di cui di Elettra ci sono stati proprio ieri i funerali. Queste 2 tragedie hanno comunque riportato appunto sotto l'attenzione generale il problema della sanità. In particolare al Lido non esiste un pronto soccorso attualmente, ma un punto di primo intervento, quindi dai genitori, dalle famiglie, insomma, è partita questa mobilitazione del basso che si è concretizzata in questi giorni, dopo la morte diretta dello scorso 1 giugno, in 2 raccolte di firme, e nella manifestazione di questa mattina, in cui
i genitori hanno dato appuntamento a tutti, si sono ritrovati in 300-400 persone circa, poi anche ovviamente a questo si sono uniti i diversi turisti di passaggio, perché siamo in una zona centrale del Lido, proprio in piazzale Santa Maria Elisabetta davanti agli Barcarelli, per chiedere un potenziamento dei servizi sanitari. In particolare quello che viene chiesto è la presenza di un pediatra 24 ore su 24, attenzione alle fasce deboli e appunto ai bambini, agli anziani, che possa avere un pronto soccorso operativo 24 ore su 24, quindi completo, potenziato rispetto a un semplice punto di primo intervento, e un elisoccorso in particolare d'estate di base fissa al Lido, questo proprio per velocizzare i collegamenti, perché poi sappiamo che l'insularità, quindi muoversi all'interno delle isole della laguna, non è sempre semplice, ci vogliono i suoi tempi, quindi nel caso di un'urgenza è necessario puntare molto su una velocità nei soccorsi. Queste le richieste che sono state fatte dai manifestanti anche a nome appunto in memoria dei due bambini che sono stati ricordati anche questa mattina, è un appello che parte alle autorità competenti, alla regione, agli amministratori, affinché, come Venezia deroga per tanti servizi, ci possa essere una deroga e quindi un potenziamento anche per i servizi sanitari al Lido, nelle isole e in centro storico. Questa è la richiesta e probabilmente è stato annunciato anche nelle prossime settimane delle altre iniziative in quest'ambito. Per questo obiettivo ricordiamo che poi a Venezia iniziano poi i grandi eventi, uno su tutti ma non l'unico, ovviamente il Redentore, che richiamerà in città tantissime persone. Ovviamente per questi eventi il sistema sanitario è potenziato già di per sé, con delle squadre in loco pronte ad intervenire, con l'utilizzo l'impiego di diverse decine di volontari, per cui in questi grandi eventi c'è un'attenzione maggiore. Si chiede una maggiore tutela anche della quotidianità dell'estate, che comunque porta tantissime persone. Per concludere questo panorama veneziano, do un ultimo aggiornamento che non c'entra ovviamente con la sanità, ma c'entra con una così strana abitudine che è stata fotografata ieri sera a alcune persone che si sono avventurate scalze sopra dei tetti di alcune strutture ricettive in una situazione di estremo pericolo. Sappiamo che poi d'estate queste abitudini di tuffi dai ponti sulla laguna ogni tanto se ne inventa qualcuna di nuova, quindi vengono sempre alla ribalta alcuni episodi due o tre stagioni. Ecco, questa è l'ultima circostanza che è stata fotografata ieri sera da Riccardo Reuter e Deborah Gusson, due bravissimi veneziani che l'hanno poi veicolata, postata nelle loro pagine social, e questa un campanello d'allarme, ecco, a evitare dei colpi di caldo che possono poi ingenerare grave pericolo per se stessi e anche per gli altri. Lorenzo, grazie davvero per averci raccontato tutti questi aggiornamenti da Venezia e dal Lido. Naturalmente buon lavoro e buona domenica. Grazie a voi. Grazie a Lorenzo Maier. Noi torniamo alla cronaca e poteva avere conseguenze davvero drammatiche l'incendio che la scorsa notte a San Polo di Piave ha interessato 2 auto e i muri di questa abitazione di proprietà di un imprenditore 79enne. Sul posto sono subito arrivati i vigili del fuoco che hanno spento le fiamme e i carabinieri della stazione di San Polo, che hanno immediatamente dato il via alle indagini che in poche ore hanno permesso
di accertare la natura dolosa dell'incendio. Le ulteriori indagini hanno consentito di individuare come presunto responsabile dell'incendio un 81enne che è stato denunciato per danneggiamento a seguito di incendio, che avrebbe agito per delle precedenti divergenze tra soci relative alla gestione di un'azienda all'estero. Queste perlomeno sono le ipotesi al momento sul tavolo da parte dei carabinieri che stanno indagando sulla vicenda. Fortunatamente nessuno è rimasto ferito, nonostante in quel momento nell'abitazione si trovassero anche 2 bambini. I danni sono da quantificare, come detto, danneggiate, praticamente distrutte 2 auto e danneggiata in modo molto importante la facciata esterna dell'abitazione. Era previsto ed è tornato purtroppo il maltempo in Veneto, particolarmente colpita la zona del Vicentino. Parliamo della zona dei 7 comuni tra i comuni di Asiago e Gaglio, colpiti da forti piogge torrenziali che hanno interessato i 2 comuni con l'esondazione di 2 torrenti. Oltre 60 le chiamate alla sala operativa dei Vigili del Fuoco, soprattutto appunto per allagamenti di strade, negozi, scantinati, garage e locali sotto il piano stradale. Il dispositivo di soccorso dei Vigili del Fuoco di Asiago è stato integrato con l'invio di squadre da Vicenza e del personale volontario dei distaccamenti di Tiene e Recoaro. I corsi d'acqua scorrono di nuovo dentro gli alvei e quindi la situazione sta tornando lentamente alla normalità. Nella zona di Schio, interventi dei pompieri per una frana in Contramasetto e lungo la strada da San Rocco di Tretto a Schio, dove la strada è rimasta bloccata. Nella notte un albero ha bloccato la circolazione lungo la tangenziale a Schio. Interventi qui anche per danni causati dall'acqua. Queste immagini invece fanno riferimento alla violenta grandinata che ha interessato alcune aree della pedemontana trevigiana, colpita, come avete visto, da una violenta grandinata ma anche da fortissime raffiche di vento, soprattutto nella zona di Valdobbiadene e Farra di Soligo. Anche a Valdobbiadene si registrano alcuni allagamenti. I carabinieri di Schio hanno arrestato un 45enne tunisino in violazione del provvedimento di allontanamento dalla casa familiare, denunciandolo anche per l'ipotesi di reato di ricettazione. L'uomo, sottoposto ad un provvedimento di allontanamento dalla casa familiare e divieto di avvicinamento all'ex coniuge, provvedimento adottato nei mesi scorsi dal Tribunale di Vicenza per molestie alla donna, è stato sorpreso dai carabinieri all'interno di un locale al piano interrato del condominio dove abita la vittima. A seguito di una perquisizione personale eseguita nella flagranza di reato, l'uomo è stato trovato in possesso di una tessera sanitaria rubata. Al termine degli accertamenti il 45enne è stato arrestato e su disposizione del pubblico ministero di turno della Procura Berica trattenuto in camera di sicurezza in attesa dell'udienza di convalida per direttissima presso il Tribunale di Vicenza. E lotta tra la vita e la morte. Il cittadino giapponese di 56 anni, molto conosciuto a Udine, rimasto coinvolto in una rissa nella notte tra venerdì e sabato, intervenuto per tentare di calmare gli animi di una violenta lite. L'uomo è stato colpito al volto, è caduto e ha battuto violentemente la testa sul marciapiede. Ricoverato in fin di vita nella terapia intensiva dell'ospedale di Udine, arrestati 5 giovani residenti nel Trevigiano. È finita in tragedia la rissa scoppiata ad Udine in via delle Pelliccerie in pieno centro alle 3:30 del mattino, quando 3 persone che si accingevano a consumare un panino al ristorante etnico Buonissimo Kebab sono state coinvolte negli sviluppi di una rissa scoppiata tra 5 giovani di nazionalità italiana e straniera, tutti di età tra i 20 e i 25 anni. Shinpei Tominaga, cittadino giapponese di 56 anni, molto noto e ben voluto in città, è in fin di vita per le gravi ferite riportate dopo aver subito un pugno al volto che gli ha fatto perdere l'equilibrio, facendolo cadere a terra battendo il capo.
All'arrivo dei soccorritori le sue condizioni erano apparse subito disperate, poi la corsa in ospedale, il ricovero in terapia intensiva con fratture craniche multiple. I fatti sarebbero avvenuti all'interno del locale etnico. Sul posto sono giunti gli agenti di polizia di Udine e in supporto i carabinieri. I 5 giovani, inizialmente sottoposti a fermo, sono stati poi arrestati in seguito alle indagini partite immediatamente. La magistratura ha aperto un fascicolo e ora dovrà stabilire la dinamica dei fatti e per quale tipo di reato indagare. Gli investigatori sono in possesso di video che potrebbero essere determinanti nella ricostruzione della tragica notte e nell'attribuzione delle responsabilità ai giovani coinvolti. Adesso sentiamo la testimonianza di un amico della vittima che racconta: volevamo solo fermare la rissa. Uno degli amici di Tominaga, che era con lui e che a sua volta è stato aggredito, racconta quello che è successo. Siamo andati a mangiare un panino in tranquillità quando un giovane con il volto insanguinato è entrato nel locale per sfuggire all'aggressione che aveva subito da altri ragazzi. Nel frattempo sono arrivati anche gli altri e noi abbiamo tentato di convincere il gruppo ad allontanarsi e finirla lì. Il nostro intervento, che intendeva riportare la calma, ha generato l'aggressione nei confronti di Tominaga, che ha ricevuto un pugno violento in faccia cadendo a terra. A quel punto sono intervenuto anche io ed ho subito a mia volta un'aggressione, conclude il racconto l'amico di Tominaga, che ci ha chiesto di rispettare il momento difficile di dolore e lo shock e di rimanere nell'anonimato. Ho ucciso Giulia guardandola negli occhi, ha detto Filippo Turetta al PM che lo aveva interrogato nel dicembre scorso. Dopo la diffusione dei verbali, la reazione di Papagino: restiamo concentrati sul processo, dice, vogliamo giustizia per la dolce Giulia. Arriva un processo complicato e delicato a metà luglio e noi preferiamo concentrarci su questo. Ci interessa solo l'accertamento della verità, che sia fatta giustizia per la dolce Giulia. Parla per nome e per conto di Papagino Cecchettin l'avvocato Stefano Tigani a poche ore dalla diffusione attraverso la trasmissione Quarto Grado del contenuto dei verbali relativi all'unico interrogatorio sostenuto in carcere fino a oggi da Filippo Turetta. Tra le pagine anche i dettagli della mattanza con l'ultima coltellata inferta sull'occhio di Giulia. Turetta davanti al PM torna su quella sera maledetta dell'11 novembre, lo shopping e la cena alla Nave de Vero e poi il viaggio in auto fino al parcheggio vicino alla casa di Giulia a Vigonovo. È qui che il 22enne consegna alla ragazza un regalo, il pupazzo di una scimmietta mostriciattolo. Con sé nello zaino ci sono altri regali, come quel volumetto Anche i mostri si lavano i denti, trovato poi vicino al cadavere di Giulia, appassionata di fumetti. Ma i mostri, quelli veri in questa storia, stanno altrove e si scatenano quando la ragazza non accetta la scimmietta, dicendo a Turetta di essere troppo dipendente, troppo appiccicoso. Giulia, riferisce sempre il 22enne, voleva andare avanti e si stava sentendo con un altro ragazzo. Filippo a questo punto urla, dice che non è giusto, che ha bisogno di lei, che altrimenti si sarebbe suicidato. Da lì la situazione precipita. Giulia scende dall'auto ma viene raggiunta, cade e sbatte la testa. Il ragazzo estrae un primo coltello e la riporta in auto strattonandola. Poi l'altra tappa in zona industriale a Fossò. Filippo ha con sé dello scotch, vuole tapparle la bocca. Anche qui la ragazza trova il modo di divincolarsi e scappare. Cosa stai facendo? Sei pazzo, lasciami andare, avrebbe detto Giulia. Il 22enne tira fuori un secondo coltello, non c'è pietà. Mi ricordo che era rivolta all'insù verso di me, l'ho uccisa guardandola negli occhi, si proteggeva con le braccia. Giulia era come se non ci fosse più. L'ho caricata sui sedili posteriori e siamo partiti. Avevo i vestiti sporchi del suo sangue. La missione del 22enne, che poi si sbarazzerà del corpo della cecchettina Barcis per proseguire la sua fuga verso la Germania. Dice di aver tentato il suicidio Turetta, di aver usato un sacchetto e di essersi stordito con la sambuca, come effetto solo il vomito. Racconta poi di aver riacceso il telefono e di essersi rassegnato a non suicidarsi vedendo l'appello dei genitori. Nell'interrogatorio Turetta fa intendere di aver agito d'impeto, coltelli, denaro, cibo li teneva sempre con sé, pure lo scotch sarebbe servito per attaccare il papiro di Giulia, che di lì a 5 giorni si sarebbe dovuta laureare. Questa è la versione di Filippo Turetta quando mancano poche settimane all'udienza preliminare fissata per il 15 e 18 luglio. È a queste date che guarda la famiglia Cecchettin. È un momento molto delicato perché è proprio la fase del filtro che poi porterà al processo e davvero già questo sottrae concentrazione, energie importanti che è bene mantenere lucide.
Dopo una spaccata a Vittorio Veneto, i ladri abbandonano sui binari il furgone usato come ariete. Treno regionale si schianta contro il mezzo, tragedia sfiorata ieri mattina intorno alle 6 per i passeggeri rimasti tutti miracolosamente illesi. Sul binario unico della ferrovia che collega il Bellunese alla Marca, l'impatto è violentissimo. Sono le 6:30 del mattino quando il treno regionale Belluno-Conegliano collide contro un furgone rimasto bloccato tra le rotaie. A seguito dello scontro il mezzo finisce nella boscaglia della vicina Scarpata. Immediato l'allarme, la mobilitazione di forze dell'ordine, vigili del fuoco, volontari. Tutti illesi 40 passeggeri del treno, solo spavento, mentre in quel furgone vengono recuperate 2 biciclette, non c'è nessuno all'interno. Si capisce subito che si tratta di un mezzo rubato qualche giorno prima in un'azienda di Nervesa della Battaglia e utilizzato per trasportare le bici sottratte qualche ora prima dal negozio Crazy Sport di via Menarè a Vittorio Veneto, distante pochi chilometri da qui. Non un semplice furto, ma una spaccata con il furgone utilizzato come ariete in retromarcia per sfondare la vetrina, un botto avvertito nitidamente da alcuni residenti. Stavo dormendo, ho sentito il cane che abbaiava e un botto. Mi sono alzata e niente, non so, io pensavo all'inizio che fosse che c'era vento. Il colpo, poi la fuga rocambolesca tra i vigneti in direzione sud, un tragitto difficilmente dettato dal caso, per buona parte su strada sterrata. La fuga del furgone con la refurtiva è finita di fatto qui in via Calderara, a pochi passi dai binari, dove probabilmente i ladri non avevano tenuto conto del fatto che la strada è bloccata. Come vedete c'è una recinzione di cemento, che è stata però buttata giù dal furgone che poi si è arrestato sui binari. Di fatto i delinquenti restano bloccati e non riescono a raggiungere l'altro lato della stradina. È qui che trovano il tempo di trasferire 14 delle 16 bici rubate su un altro mezzo. Non si sa se fatto venire appositamente o già in attesa. L'area è lontana dalle prime case e di notte i treni non circolano. La mobilitazione di uomini e mezzi all'alba non è passata però inosservata. Non è tan bello perché vuol dire che sa le strade e comincia a vedere il territorio e qua non ha via di scampo per qua, ma vede, spaccano barriere, non so. È andato bene, fortuna, per fortuna. Per i passeggeri è stato un miracolo per tutti. Ci sono poi la rabbia e lo sconforto del titolare del negozio colpito, Roberto Catto, costretto a dormire in camper per presidiare la sua attività. Sono dei pazzi pericolosi, non so se vale la pena andare avanti, dice, e, insomma, si tratta del secondo colpo subito in un mese. Sono entrati col furgone a spinta finché hanno spinto dentro tutto, l'inferiate, vetrata, c'era di tutto per poter fermare, non si fermano davanti a niente, buttano giù mezzo muro, robe che viene giù il condominio, non hanno paura di niente sta gente qua. Arrivano, ti rovinano la vita, poi scappano, lasciano il furgone in mezzo ai binari, viene investito da cioè, non ho parole per rubare 15 bici e fare una cosa del genere. Non sono ladri, non ho definizione. Un ladro non si comporta così, questi qua hanno un disprezzo della vita, hanno un disprezzo di tutto, disprezzano le persone perché non si può ridurre così. Roberto Catto, titolare della Crazy Sport, alterna rabbia e sconforto e non potrebbe essere altrimenti di fronte alla devastazione del suo negozio alle porte di Vittorio Veneto. Sono dei pazzi e anche secondo me molto pericolosi perché per arrivare a far questo è un casino del genere, per rubare 15 biciclette io non ho parole, cioè non saprei definire delle persone così, non sono ladri questi, sono molto di più. Catto è reduce da un'altra spaccata poco meno di un mese fa. La vetrina era stata appena rinnovata, anche in quel caso non era stato usato nessuno scrupolo. 19 bici. L'ultima volta mi hanno fatto 60.000 euro di bici e altri 15.000 euro di danni circa. Copertura assicurativa, stiamo ancora trattando, teoricamente sono 60.000 euro, quindi 30.000 euro andati.
Dopo un mese arrivano di nuovo, fortunatamente abbiamo rinnovato un'assicurazione solo con una copertura di 20.000 euro e abbiamo 37.000 euro di bici e altri 15.000 euro di danni ulteriori, quindi non so se vale la pena lavorare, non so. Andare avanti così si alza la bandiera bianca, non si lavora più. E per presidiare il suo negozio, ora Roberto è costretto a dormire pure in camper. Dormo qua finché non è finito tutto il lavoro, quindi almeno una settimana, fra mettere in sicurezza e tutto, dormo in camper qui. Nessuna alternativa? No, nessuna alternativa. Prima di andare in pubblicità, torniamo alla notizia in apertura, la giornata di ballottaggio in 16 comuni veneti. Lo ricordo, si vota oggi dalle 7 alle 23, domani dalle 7 alle 15. C'è il primo dato relativo all'affluenza alle urne, registrata alle 12. In Veneto ha votato l'11,99% degli elettori. Al primo turno la percentuale era del 18,23%. Vi ricordo che Antena 3 seguirà in diretta domani dalle 13:30 lo spoglio di queste amministrative di questo turno di ballottaggio in 16 comuni veneti. Ci fermiamo per la pubblicità, tra poco. Siamo tornati in diretta, saluto Alex Barattin, delegato del Soccorso Alpino Dolomiti Bellunesi, ben ritrovato e buona domenica. Anche a voi e grazie dell'invito sempre. Allora, anche per noi. Grazie mille. Allora, questo panorama alle sue spalle è meraviglioso e, insomma, siamo entrati nel vivo dell'estate. Questo è il primo di fatto fine settimana estivo secondo il calendario, anche se poi c'è un'incertezza meteo che incombe in questo inizio estate, ma insomma ci dobbiamo fare l'abitudine. Nei giorni scorsi era intervenuto il presidente del Veneto Luca Zaia parlando di una responsabilità che ci deve essere per chi affronta la montagna, dicendo il soccorso alpino non è un taxi, facendo riferimento al caso di quell'escursionista che era arrivato ad oltre 2000 metri indossando delle scarpe da ginnastica. Ci risiamo, Barattin, noi ogni anno cerchiamo nel nostro piccolo di dare le informazioni utili per affrontare in modo sicuro le meraviglie della montagna senza incorrere in rischi, ma c'è ancora chi non la affronta nel modo corretto. Sì, diciamo che questa stagione è una stagione un po' anomala, se vogliamo definirla in questo modo. Ho messo questa foto perché, come potete vedere, di 2 giorni fa, e fa capire che c'è ancora neve sopra una certa quota, sopra i 1.800-2.000 metri troviamo ancora neve e la situazione è invernale a tutti gli effetti, però il nostro cervello ormai ragiona da estate piena e quindi vogliamo affrontare la montagna come fosse estate. In realtà quest'anno non è, perché abbiamo ancora una buona coltre di neve, specialmente nei versanti a nord e nord-est, e quindi bisogna avere l'attenzione massima nel frequentare alcuni sentieri e laddove non sia l'attrezzatura bisogna ritornare sui nostri passi e scegliere un itinerario più basso, alternativo. Cioè bisogna informarsi su dove si vuole andare per capire anche quelle che sono le condizioni meteo, qual è la situazione proprio in quel luogo, ma anche in base alla propria preparazione, alle proprie capacità. Non tutti possono affrontare certe escursioni. Sì, diciamo che il riferimento del dato è abbastanza semplice. Al giorno d'oggi abbiamo parecchie webcam in tempo reale che ci fanno vedere lo stato dei luoghi, tipo la foto che vedete alle mie spalle è una foto che ho recuperato da internet apposta per far capire che questo dato lo può recuperare chiunque. L'importante è pianificare la gita il giorno precedente e quindi fare le valutazioni, scegliere l'itinerario secondo le nostre competenze e soprattutto delle competenze del, tra virgolette, è brutto da dire, del più debole del gruppo, i nostri figli in questo caso, i meno ambienti a frequentare quel tipo di territorio. Sicuramente se andiamo in quota e saliamo dove c'è coltre di neve bisogna avere a seguito alcune dotazioni invernali, oltre all'abbigliamento anche l'attrezzatura, quindi le scarpe adatte e laddove è necessario un rampone e una piccozza per attraversare alcuni tratti che potrebbero diventare fatali in caso di errore. Purtroppo sappiamo come le condizioni meteo siano imprevedibili in pianura, ma anche e soprattutto in montagna. Il tempo può cambiare da un momento all'altro e quindi bisogna essere pronti, essere preparati a queste eventualità.
Diciamo di sì, le previsioni meteo ormai sono molto attendibili e fanno capire l'evoluzione del meteo nella giornata in cui andiamo a fare l'escursione, anche con qualche giorno di preavviso, e soprattutto ci danno anche l'evoluzione in ore del trascorrere del tempo. Quindi chiediamo sempre il nostro appello di iniziare le gite al primo mattino, mangiare in rifugio e poi rientrare nel primo pomeriggio. Protrarre la gita verso sera significa anche esporci a dei cambiamenti del meteo, specialmente quando c'è forte umidità, si creano i cumuli, si creano dei temporali in quota, quindi bisogna avere a seguito anche l'attrezzatura e saperli affrontare. In caso di scarsa visibilità, ricordiamo la nebbia, che non sarebbe nebbia, ma questa scarsa visibilità per condensazione del vapore acqueo che crea la nube che copre la cima delle montagne, bisogna rimanere fermi, seguire le tracce di sentiero, non abbandonate i sentieri, fate qualche passo indietro, cercate i bollini e non cercate di tagliare i percorsi, perché vi trovate in un territorio che non conoscete e poi gioco forza scatta la chiamata. Essere responsabili per se stessi, ma anche per chi nell'eventualità deve venirvi a soccorrere, perché spesso certe situazioni mettono a rischio anche voi soccorritori. Beh, noi siamo consapevoli dell'attività che andiamo a fare, ricordiamolo anche questo con attenzione: chi chiama non è partito da casa perché vuole farsi recuperare, è sempre una cosa che va a minare il proprio io, quella di dover chiedere aiuto, no? Chiediamo invece nei casi di dubbio o se non vi sentite sicuri, una chiamata alla centrale. Noi abbiamo il tecnico di centrale del soccorso alpino che può darvi alcune indicazioni laddove pensate di essere in errore o aver iniziato un percorso sbagliato. Naturalmente bisogna fare una prevenzione prima, cerchiamo di tarare bene la gita, scegliamo i percorsi adatti, non facciamo dislivelli molto grandi. Ricordiamo che un ragazzino quando ha fatto 700-800 metri di dislivello è già tanto per chi non lo fa mai, no? Anche per una persona che non frequenta spesso l'ambiente montano. Quindi cerchiamo di fare gite più blande nei primi giorni, poi quando abbiamo un buon allenamento di andare anche a forzare la mano. Però i primi giorni facciamo attenzione. Ecco, il caso di quell'escursionista arrivato ad oltre 2000 metri con le scarpe da ginnastica è un caso isolato o vi trovate spesso ad affrontare situazioni di questo tipo, e se ce ne sono, ci sono stati altri interventi un po' simbolo di questo affrontare la montagna nel modo meno corretto? Beh, in questo periodo, come vedete alle mie spalle, chi frequenta l'ambiente ad alta quota spesso non prepara la propria attrezzatura, quindi magari fanno una ferrata, escono nella parte superiore per l'uscita poi da rientro di sentieri e non hanno l'attrezzatura, quindi sono costretti a chiamare. Questo è uno degli errori principali. Poi sfattiamo anche il mito della scarpa da ginnastica. Allora, ognuno di noi ha delle competenze. Lo skyrunner che fa 2000 metri di dislivello in 2 ore e mezza è allenato e preparato per fare quel tipo di attività. Noi consigliamo una pedula per quelle persone che frequentano in modo saltuario la montagna, perché tiene la caviglia e dà quella stabilità che permette poi anche il rientro, perché magari nelle ore iniziali della camminata ci sentiamo bene perché abbiamo una scarpa leggera, però diventa molto difficile da gestire, bisogna avere molta competenza, quindi chiediamo una pedula semiramponabile, anche abbastanza importante, che vi aiuta poi nel rientro. Allora, questi consigli, si sente di aggiungere qualcos'altro per affrontare nel modo migliore questa estate in montagna, oltre ad informarsi, ad avere le attrezzature giuste, ad avere anche il giusto allenamento per affrontare determinato tipo di escursioni? Sì, avere uno zaino leggero, non molto pesante, mettete all'interno un ricambio che è fondamentale, un guscio che vi permette poi, se in caso del cambiamento delle condizioni meteo, di avere un qualcosa che vi copre, un telo termico che è quella mantellina oro-argento che vi potrebbe essere di aiuto, un ricambio della parte sotto, una maglietta, e soprattutto avere a seguito un power bank, perché poi ormai il telefonino ce l'abbiamo tutti e lo usiamo anche in montagna. Ricordiamo che il Bluetooth e il Wi-Fi non serve in montagna, serve mantenere e risparmiare la batteria.
quindi consigliamo di avere un power bank al seguito che può dare quell'input in più per avere una geolocalizzazione. Ricordiamo l'app GeoResc del Soccorso Alpino in collaborazione con il CAI, che potrebbe darvi quelle indicazioni sul territorio e in caso di necessità veicolare la chiamata alle centrali operative. Alle spalle c'è il Soccorso Alpino che in caso di necessità può geolocalizzarvi oppure sapere la traccia fin dove c'è la copertura di rete. Comunque attenzione, il telefonino va bene, ma la prima cosa che dobbiamo fare è accendere il nostro cervello e fare attenzione a quello che dobbiamo fare, guardare avanti, il telefonino va bene, serve, ma non è indispensabile. E soprattutto partire preparati, una preparazione a 360 gradi, non andare all'avventura e magari lasciando anche detto a chi rimane in pianura dove si sta andando e magari il percorso potrebbe essere più facile anche per eventualmente veicolare i soccorsi laddove il cellulare non riesca a prendere, non si riesca a dare una posizione corretta. Ecco, avete detto una cosa molto interessante, molto bella, che la ricordiamo. Nella nostra macchina, quando la lasciamo, magari andiamo anche da soli, no? A fare qualche passeggiata, mettiamo l'itinerario sul cruscotto, vado a rifugio e rientro per le 16, rientro per le 18, stimate anche un'ora. Ricordiamolo, i sentieri sono tarati per darvi un'idea di salita, 2 ore. Fate attenzione anche al rientro, che dobbiamo considerare circa, se saliamo in 2 ore, scendiamo circa in 2 ore, 2 ore e mezza, perché poi siamo stanchi e quindi fate il conto sia della salita che della discesa per rientrare alla macchina nel primo pomeriggio. Insomma, sono accorgimenti molto semplici, molto basilari, ma che possono davvero evitare rischi per la propria incolumità. Grazie davvero ad Alex Barattin, delegato del Soccorso Alpino Dolomiti Bellunesi. Naturalmente buon lavoro per questa estate. Grazie davvero, Barattin. Speriamo poco e grazie a tutti, assolutamente, voi. Ce l'auguriamo anche noi, Grazie davvero e buon lavoro, grazie per averci aiutato a dare questi utili consigli per affrontare la montagna nel modo corretto, per potersela godere senza rischiare eventuali pericoli. E adesso torniamo alla cronaca. 4 risse in una sera, è un'emergenza senza fine, quella dell'ordine pubblico in via Piave a Mestre. Venerdì notte, raccontano i residenti, sono stati necessari diversi interventi da parte delle forze dell'ordine per riportare la calma nel quartiere. Cioè, li hai visti tanti tutti insieme, come una massa di persone che si muovevano, piuttosto aggressivi anche con i militari e i carabinieri. Non c'è pace per i residenti di via Piave e neppure riescono a restituire un barlume di normalità iniziative come quella che anche quest'estate porta animazione, concerti e stand enogastronomici per ricreare una vita di comunità in questa zona di Mestre, ostaggio della criminalità. Perché ieri sera, dopo quella grossa che ha fatto intervenire non so quante macchine, sia di militari che carabinieri, è arrivata anche una macchina del SUAM, ne è scoppiata un'altra. Quindi è scoppiata sempre partendo dal parco. A quel punto erano rimasta la locale, che li hanno fermati perché si stavano picchiando qui all'inizio dove c'è la fontana in mezzo alle macchine. Giovanna Luzzi, residente storica della zona e portavoce del coordinamento cittadini quartiere Piave. Un altro residente, Claudio Peris, racconta di aver visto un gruppo di magrebini raggiungere le forze dell'ordine dopo il fermo di alcune persone. Circa dopo un'ora, sempre qui nella via che affianca i giardinetti di via Piave e via Montello, c'è stato un regolamento di conti a calci e pugni fra sempre immigrati stranieri e abbiamo dovuto allertare noi la polizia locale, che si è presentata con dei quad e è riuscita a calmare la situazione. Di sicurezza a Mestre, in particolare in via Piave, si discute da tanti anni di prevenzione e repressione dei reati, di riqualificazione urbana, di recupero sociale, di rilancio economico. Intanto la città è diventata famosa a livello nazionale e dichiarata capitale dello spaccio e dei morti per droga, persino dal Ministero dell'Interno. C'è un'intenzione ben precisa, o di far capire che loro hanno il territorio, quindi è una sfida sul territorio, o sicuramente la festa li ha resi molto più nervosi, perché ci sono molte telecamere, sanno che sono molto più sorvegliati di prima, sanno che vengono visti in ogni caso, quindi la cosa dà fastidio a loro, li vedi che sono più nervosi, quindi questa organizzazione a loro crea disagio o vogliono proprio rovinare anche la festa.
Abbiamo parlato poco fa dell'avvio della stagione estiva in montagna, ma estate anche e soprattutto mare. Allora parliamo di questo avvio di stagione a Jesolo, la perla del nostro litorale. Lo facciamo insieme ad Eleonora Baldo, presidente di Jesolo Turismo. Grazie, buona domenica, ben ritrovata. Buona domenica a tutti e grazie per avermi invitata. E siamo in attesa anche di collegarci con Luigi Pasqualinotto, presidente di Consorzio Jesolo Venice. Iniziamo intanto con lei, Eleonora Baldo, per capire, insomma, Jesolo Turismo ha diversi fronti di gestione per avere un quadro di quella che potrebbe essere quest'estate 2024. Sappiamo che l'anno scorso sono stati superati, si sono raggiunti i livelli pre-Covid. Sappiamo che l'epoca pre-Covid rimane un po' quel faro di riferimento per tutto quello che è il mondo del turismo. Quest'anno, dalle vostre previsioni, che estate sarà a Jesolo, sperando nel meteo, perché oggi, insomma, dopo la bellissima giornata di ieri, oggi le nuvole non hanno accolto sicuramente i turisti che hanno raggiunto il litorale veneto nella giornata di ieri. Allora, diciamo che sicuramente i primi dati sono incoraggianti sia per quanto riguarda Jesolo Turismo e le attività che gestisce, gli stabilimenti e il campeggio, ma anche poi ho avuto modo, insomma, di documentarmi per la località. Ci sono dati assolutamente incoraggianti. Il meteo purtroppo oggi non c'è amico, però devo dire che fortunatamente l'offerta della città è talmente ampia e diversificata che c'è l'opportunità di potersi divertire anche non necessariamente stando al mare, e le code che vediamo in questi giorni, insomma, lo confermano che la località è attrattiva a prescindere dal bel tempo, per fortuna. Il mare resta il nostro asset principale come località, però assolutamente stiamo lavorando per essere sempre più diversificati da questo punto di vista. Voi avevate lanciato, a proposito di meteo, mi viene in mente l'iniziativa Bronzati o Rimborsati, nel senso che se si prenotava e poi quel giorno c'era la pioggia, si poteva essere rimborsati per quanto riguarda, se non ricordo male, la spiaggia, giusto? Certo, corretto. Viene ripetuto? Sì, allora questa iniziativa è ancora presente. Fortunatamente abbiamo un pubblico talmente fidelizzato che ha piacere di stare in spiaggia una volta che decide, insomma, di prendersi, tra virgolette, il rischio di venire in spiaggia, di rimanere comunque nella località, perché ricordiamo che le attività, insomma, le imprese, i bar, l'offerta dei locali, ma anche mi viene in mente l'offerta culturale. In questi mesi ci sono delle mostre al nostro J Museum, una in particolare su Banksy, o anche il Museo di Storia Naturale, che permettono di affrontare col sorriso anche le giornate poco favorevoli dal punto di vista del meteo. Saluto Luigi Pasqualinotto, presidente Consorzio Jesolo Venice, ma anche componente del CDA dell'Associazione Jesolana Albergatori. Buona domenica, grazie per essere con noi. Buona domenica a voi, grazie dell'invito. Allora chiedo anche a lei, proprio come membro del CDA di AIA, quelle che sono le previsioni per questa estate 2024 per quello che è il comparto degli hotel, delle tante strutture ricettive di Jesolo. Beh, diciamo che con ieri la stagione è iniziata e i dati, insomma, ci confortano sul fatto che sarà grosso modo sull'onda delle ultime due, ossia una stagione quantomeno da oggi ai primi 15 giorni di settembre, una stagione da quasi tutto esaurito. Per cui siamo molto confortati da questi dati. Abbiamo avuto qualche piccolo problema nella prima metà di giugno dovuto un po' alle congiunture delle festività tedesche, che sono cadute un po' prestino, un po' per l'avversità meteo. Abbiamo comunque saputo sopperire la mancanza, diciamo, degli ospiti usuali dall'Austria e dalla Germania, con tutta una serie di eventi che hanno sostanzialmente parificato dal punto di vista numerico le presenze, e quindi direi che
adesso anche con il fatto che il tempo si sia sistemato un po', avremo una stagione sulla falsariga delle ultime 2, quindi molto bene. Ecco, come diceva la Presidente Baldo, Jesolo non è solo mare, è mare sicuramente, però tutti gli eventi che si stanno organizzando puntano ad un turismo non solo della spiaggia, ma un turismo anche culturale legato ai grandi eventi. Sicuramente Jesolo ha bisogno di allargare diciamo, la maglia della stagionalità classica, e quindi si è intrapreso da un paio d'anni un progetto di ampliamento del canonico temporale estivo, no? Quindi abbiamo individuato nelle 3 bisettrici diciamo di allungamento la parte culturale, la parte enogastronomica e la parte degli eventi sportivi, posizionandoli appunto ad aprile-maggio, settembre-ottobre, cercando di dare continuità, di allargare la stagione per portarla poi a dicembre con i mercatini e quindi far vivere Jesolo tutto l'anno. Per cui tutte le manifestazioni che sono state fatte in questi 2 mesi che hanno preceduto la stagione, stiamo vedendo gli aquiloni che hanno riscontrato un successo di pubblico incredibile, vanno in questa direzione, per cui aquiloni, per cui Ironman, per cui i campionati FISPES, per cui Acqua, che è un'iniziativa altamente culturale con delle esperienze sul mare, con appuntamenti all'alba, alle 5:30 del tramonto, con una serie di ospiti che vanno verso questa idea, per finire con eventi enogastronomici a settembre, Wine and Folk Fest, un evento gastronomico che continua Taste, ossia la valorizzazione dei contenuti dei ristoranti e dell'ecosistema dal punto di vista gastronomico che abbiamo, che è immenso, e i mondiali di karate dal 2 al 14 di ottobre, e quindi è un viatico poi per i mercatini e il Natale. Direi che insomma ce n'è per vivere a Jesolo 365 giorni all'anno. Il nostro claim dei prossimi anni sarà Jesolo always on, ossia sempre accesa. Ecco, Presidente Baldo, quello che ha detto il Presidente Pasqualinotto è ben chiaro, un elenco di eventi proprio per far sì che Jesolo non sia solamente meta turistica nel periodo estivo, ma lo sia per tutto l'anno, anche pensando ad un turismo straniero che possa arrivare in Italia e aggiungere alle proprie mete classiche anche proprio Jesolo. Sì, assolutamente, e in questo Jesolo Turismo è presente e collabora con l'amministrazione, ma anche appunto col consorzio Jesolo Venice, per far sì che il palinsesto di eventi sia sempre attrattivo e diversificato. In particolare con la gestione del Palazzo del Turismo ci impegniamo a portare eventi di qualità durante tutto l'anno, in particolare l'inverno. Ricordo che solo qualche giorno fa abbiamo ospitato per ben 2 date il comico Pucci, quest'inverno c'era stato anche Pintus, 2 date dei pinguini tattici nucleari, e stiamo già lavorando a un 2024, fine 2024-2025 ricco di grandi nomi, proprio per questo motivo. La domanda che faccio ad entrambi non vuole essere una provocazione, ma una lettura di quello che sarà il futuro di Jesolo. Significa che chi verrà a Jesolo anche nel periodo invernale troverà gli eventi, ma troverà anche ristoranti, bar aperti, negozi aperti, quindi ci dovrà essere una collaborazione a 360 gradi con tutto quello che è il mondo legato al turismo e anche al commercio di Jesolo. Baldo, inizio con lei, poi il Presidente Pasqualinotto. Sì, certamente, ma da questo punto di vista Jesolo sa fare squadra con tutte le associazioni di categoria. Si è assistito in questi anni appunto a un investimento da parte dell'amministrazione nell'allungamento stagionale, e dall'altra parte anche la città ha risposto bene, progressivamente allargando l'arco temporale di apertura delle attività, dando quindi un servizio, dando un'immagine di una città sempre viva, e quindi di fatto collaborando nel modo più bello possibile con l'amministrazione e con le istituzioni della località per dare la giusta risposta ai nostri ospiti e ai nostri turisti, che ogni anno ci scelgono. Ci sono persone nuove, ma ci sono anche persone che sono attratte dall'evento invernale e decidono di tornare nella stagione estiva.
Quindi il lavoro di squadra è sicuramente quello che sta facendo la differenza. Pasqualinotto, quindi Jesolo è pronta in tutti i suoi aspetti per accogliere questo turismo 365 giorni l'anno? Assolutamente, confermo, concordo con quanto detto dal Presidente Baldo. Stiamo lavorando in questa direzione. Abbiamo già avuto dei segnali, insomma, che questa cosa è stata recepita anche dal territorio. Il confronto con le associazioni e una sinergia tra amministrazione e partecipate è quello che, per esempio, Eleonora non l'ho detto, lo dico io, quest'anno ci ha portato a chiudere un'esclusiva con Radio DJ per quanto riguarda la presenza sia sul territorio durante l'estate, ma anche e soprattutto con le 2 code di apertura e di fine stagione con i talent di Radio DJ in città, e quindi con una sinergia che tende appunto ad allungare la stagione. Le associazioni hanno recepito sia dal punto di vista del commercio sia dal punto di vista dell'alberghiero, dell'ex-alberghiero, e abbiamo dei segnali, insomma, che anche ottobre comincia a essere un mese importante dal punto di vista delle numeriche, mentre marzo-aprile, insomma, ci abbiamo già lavorato un po' di anni e ci siamo già. Manca veramente poco per chiudere il cerchio e credo che, insomma, la partecipazione e l'aiuto di tutti, che in questo momento non manca, e insomma mi figuro e immagino non mancherà neanche in futuro, ci porterà nei prossimi anni, credo, alla chiusura del cerchio. Come consorzio avete fatto un grande lavoro di promozione all'estero, soprattutto verso l'est Europa. Sta avendo i suoi frutti, Pasqualinotto? Sì, come consorzio con tutte le altre spiagge del Veneto, in un progetto che si chiama Venisend, che ci siamo inventati un paio di anni fa, stiamo sostanzialmente coprendo dal punto di vista fieristico tutto quanto quello che è l'arco Est Europa, non dimenticando i mercati a noi più cari e più consoni e più insomma, stabilizzati, ossia il mercato DACH, quello tedesco, austriaco e svizzero. Abbiamo investito con forme diverse sulla Est Europa e questa cosa ci sta premiando in questo momento, perché agire per primi è stato un vantaggio posizionale rispetto ad altre mete della costa adriatica dell'Italia, e quindi abbiamo dei riscontri soprattutto da Ungheria, Polonia, paesi assolutamente in crescita anche dal punto di vista del PIL interno, sono in doppia cifra da un po' di anni, e clienti che hanno una capacità di spesa che non è più quella di una decina di quindicina di anni fa, per cui comincia ad arrivare un cliente alto spendente che sa quello che vuole e che ci sceglie fondamentalmente per tutto il volano di attrattività, di servizi, di tutto quello che questa località può dare e che non trova in altre parti. C'era perlomeno, parlo al passato, negli anni scorsi una nota dolente per quanto riguarda il comparto turistico, che era quello della carenza di personale. Non si trovavano figure stagionali che potessero lavorare dalle spiagge agli alberghi ai ristoranti. Parto da lei, Presidente Baldo, per capire com'è la situazione. Ricordo negli anni scorsi c'era addirittura un'emergenza bagnini, non si trovavano i bagnini per le nostre spiagge. Va un po' meglio quest'anno? Ma allora, diciamo che il tema della carenza di personale è un tema purtroppo trasversale ai settori lavorativi, quindi non è solo un tema delle attività stagionali. Da noi si aggiunge, parlo soprattutto magari per il personale di salvataggio, il tema anche della professionalità, sono richieste delle qualifiche specifiche per poter esercitare questa attività. Jesolo Turismo investe tantissimo nella formazione dei propri operatori, soprattutto dei più giovani, che poi anche vengono affiancati a figure di maggiore esperienza proprio per la crucialità del ruolo in termini di garanzia di sicurezza per i nostri ospiti, che rappresenta un po' anche un plus per la località, appunto. Garantire vacanze sicure sicuramente, insomma, orienta ulteriormente la scelta verso la nostra località. Il tema, ripeto, è sicuramente un tema di attualità, il lavoratore è il nuovo oro nero, tra virgolette, però insomma sicuramente gli investimenti in formazione ripagheranno. Ecco, per quanto riguarda
gli alberghi. Presidente Pasqualinotto, come va? Va più o meno come dappertutto, però anche qui fortunatamente l'associazione Isolani Albergatori ha saputo muoversi per tempo e quindi da un paio d'anni è partito un progetto che si chiama Lavorare a Jesolo, dove facciamo della località anche un brand attrattivo per quanto riguarda appunto il capitale umano. La stessa associazione ha preso in carico una foresteria, quindi per ospitare chi viene a lavorare da fuori e a volte ha problemi con l'alloggio, per cui abbiamo una foresteria nostra propria. Stiamo investendo anche in benefit che vanno oltre, diciamo, quello che è il puro aspetto lavorativo, per cui dei benefit di località, con attività, con entrate alle attrazioni di Jesolo gratuite per quanto riguarda i nostri collaboratori. È chiaro che ci troviamo di fronte a una congiuntura che nessuno ha la bacchetta magica, però insomma ci sono dei segni di miglioramento da questo punto di vista, anche grazie appunto alla capacità di capire che il capitale umano è parte fondante dell'offerta turistica, che senza capitale umano non ci sarebbero servizi, e quindi stiamo lavorando non solo per attrarre clienti ma anche per attrarre personale e dipendenti. Insomma, Jesolo è pronta ad accogliere i turisti con il sole naturalmente, ma anche con la pioggia, c'è l'imbarazzo della scelta. Allora auguro ad entrambi un buon lavoro e magari ci diamo appuntamento a fine stagione per fare un bilancio. Abbiamo fatto le previsioni e poi sarà il momento di fare anche un bilancio di questa stagione, di questa estate 2024. Grazie ad Eleonora Baldo, Presidente Jesolo Turismo, e grazie a Luigi Pasqualinotto, Presidente del Consorzio Jesolo Venice. Buon lavoro e buona domenica ad entrambi, grazie davvero. Grazie a voi. Grazie, e quindi insomma abbiamo capito, dalla montagna al mare abbiamo fatto un'escursione, mettiamola così, tra le bellezze della nostra regione che sono pronte ad accogliere i turisti italiani, veneti, ma anche i turisti stranieri con una grande offerta. Noi adesso ci fermiamo, abbiamo la pubblicità e poi torniamo in diretta. A tra poco. Siamo tornati in diretta in compagnia di due ospiti che mi hanno raggiunto qui in studio. Buongiorno a Daniela Pizzolato, Presidente dell'Associazione Diabetici Treviso. Buongiorno Presidente, grazie per essere con noi. E buongiorno al Vicepresidente dell'Associazione Angelo Barbon. Io inizierei, Presidente, subito ad inquadrare la problematica, il tema diabete con alcuni dati per capire quante persone nella Marca Trevigiana soffrono di diabete. Il diabete è una pandemia, chiamiamola, in aumento. Nella nostra provincia, nostra US, praticamente ci sono 50.000 diabetici certi, altri 8.000 che sappiamo che lo sono ma che non si fanno curare e altri 8.000 che lo stanno per diventare. Per cui è un numero molto notevole. Possiamo parlare di 60.000. L'età cos'è? Io posso bloccarlo un attimo perché prego? Vorrei capire, uno non si fa, cioè sa di essere diabetico ma non si fa curare? Sì, esiste anche questo. E cosa c'è dietro? Il timore? Il timore, la paura, lo spavento, il fatto di non farlo sapere. Un senso di vergogna? Un senso di vergogna. Ma e come viene giustificato da queste persone, se riuscite a venire in contatto con queste persone? O magari noi riusciamo a venire in contatto con queste persone solamente che finché il diabete è borderline, diciamo, è a livelli hanno glicemie non troppo elevate, stanno zitti, e sappiamo, dopo magari alcuni anni, si fanno vedere quando ormai il diabete è eventualmente esploso, per cui ecco che le intercettiamo e non possono più negarlo. Ha usato un termine forte, una pandemia in aumento, legata a che cosa? Quali sono le cause? Molto all'obesità, tanto aumenta l'obesità, tanto aumenta il diabete, perché vanno di pari passo, ai cambiamenti di stile di vita, per cui alla sedentarietà, a non attività fisica e all'invecchiamento della popolazione. Allora, il diabete possiamo dividerlo in due categorie. Certo. Diabete tipo 1, che è soprattutto legato ai giovani, ma non è detto che hanno solo i giovani,
poi i giovani diventano anche adulti. Certo. E il diabete tipo 2. Il diabete tipo 1 è una malattia autoimmune, mentre il diabete tipo 2 è proprio legato ai cambiamenti di stile di vita. Si diceva un tempo che avevano il diabete di tipo 2 solamente i preti e i signori, perché erano gli unici che mangiavano e, mi dispiace dirlo, e non facevano attività fisica. Con la cultura, con il passaggio della cultura, i signori hanno capito l'importanza dell'attività fisica, perché la cultura li ha portati a questo, e l'importanza dell'alimentazione corretta. Infatti loro vanno a mangiare nei ristoranti dove ti danno il pocco, l'assaggio, mentre la gente non culturalmente elevata va al ristorante, ma cosa vuole mangiare? Pizze enormi o piatti di pasta asciutta enormi spendendo poco. E poi nell'acquisto acquistano cose che non sono corrette. Esempio, noi vediamo negli extracomunitari l'utilizzo moltissimo di bibite dolci, di cose che sono nei discount, che costano poco e che sono ipercaloriche e ricche di carboidrati semplici. Prima che la interrompessi stava facendo anche una panoramica sull'età dei pazienti. Allora, noi nella nostra provincia di Treviso abbiamo di minorenni ne abbiamo 200. Ovviamente ogni anno qualcuno compie 18 anni e ne entrano sempre. Sono 200, 5% diciamo, di questa popolazione è un diabete di tipo 1, di quelli che ho parlato prima, 60.000, per cui diciamo che circa 15-20.000 sono diabeti di tipo 1 che fanno insulino dipendenti, per cui la loro terapia è solo l'insulina per sempre. Anche il dato dei ragazzini quindi in aumento? Anche il dato dei ragazzini è in aumento, sono in aumento anche i ragazzini con diabete tipo 2 dovuto all'obesità. E questo indica proprio mancanza di cultura. Cioè la cultura, infatti uno dei nostri scopi è quello di portare cultura alla gente, formazione e informazione, perché solo tramite questo riusciamo a creare a loro libertà, perché in realtà non è che ci siano cose da eliminare nell'alimentazione o di fare chissà quelle diete che adesso i guru dell'alimentazione ci fanno credere. In realtà il problema è di tutto, ma dipende dalla quantità rispetto all'attività fisica che faccio. Ecco, Vicepresidente, proprio questo, voi affiancate le persone affette da diabete, ma fate anche un'operazione di prevenzione, quindi proprio per, come diceva la Presidente, infondere quella cultura della salute, del vivere in modo corretto. Certamente, è uno degli scopi dell'associazione quello di lavorare proprio per favorire il cambiamento di cultura, di approccio con il cibo, del fare attività fisica in maniera costante, che poi non è che siano cose ad appannaggio soltanto delle persone con diabete, ma queste certamente favoriscono il fatto che col passare degli anni non si cada nel diabete di tipo 2, che è proprio una causa, è un effetto di quella che è una mancanza di uno stile di vita corretto. Per cui facciamo interventi quando possiamo, facciamo anche degli incontri con la popolazione, ne abbiamo fatta con certi sindaci che sono sensibili a queste cose, per cui è certamente un'attività basilare, si può prevenire, specialmente appunto quello di tipo 2. Tipo 1 no, perché è una cosa così immunitaria, per cui vabbè, lì si lavora in un'altra maniera, insomma. Abbiamo capito
quanti giovani siano affetti da questo, e tra le vostre varie iniziative c'è anche proprio quello di affiancare i ragazzi nell'autonomia della gestione proprio del diabete. Lo fate con iniziative anche, a proposito di estate, in campi scuola, in centri estivi, al mare, in montagna. È fondamentale intanto far sentire i ragazzini che non sono soli, perché c'è la tendenza: io non posso mangiare la merendina assieme agli altri o altro, e si isolano e dicono io sono qualcosa. Allora, intanto favorendo l'incontro di queste persone si riesce a meglio a, fatemi passare il termine, a digerire questo tipo di patologia. Inoltre nei campi scuola, siccome sono seguiti da sanitari e diabetologi, hanno la possibilità di interloquire, di parlare, di vedere e di imparare a gestirsi la malattia, perché questa è una malattia intanto che 24 ore su 24 per 7 giorni eccetera ce l'hai sempre, e devi tu essere protagonista, diciamo, della gestione, devi continuamente adeguare la terapia a quello che è le situazioni della vita. Stai mangiando, non stai mangiando, stai facendo del movimento o altro, però io vedo che i bambini reagiscono bene, cioè, quando li ho visti mi pare una cosa positiva, imparano bene, però ecco, hanno bisogno di questi momenti in cui sono assieme e capiscono che tutto sommato si può fare benissimo tutto quanto, perché adesso si possono fare qualsiasi cosa, anche mangiare qualche dolcetto, e il gelato certamente, però sapendo come gestirlo. Per cui sono belle cose in questi campi. Non sono proprio facili da fare, perché ovviamente hanno dei costi notevoli, però quel che possiamo li facciamo sempre. È una convivenza con la malattia anche in qualche modo di accettazione psicologica della malattia stessa, quello che lei diceva prima di chi nega e non si sottopone alle cure, quindi per i bambini è anche questo fatto di essere accettati dal gruppo e di non sentirsi diversi. Ma prima di tutto deve accettarlo la famiglia, fondamentale la famiglia. Cioè al diabetico noi dobbiamo dare, come dicevo prima, informazione e formazione per creare serenità, libertà, e questo ti porta anche a bellezza, perché se uno è arrabbiato ti porta anche a estetica, se è arrabbiato anche il viso cambia, per cui deve essere una cosa, capisco che è difficile, però deve essere accettato innanzitutto dalla famiglia e da tutti quelli che gli stanno attorno. E devono imparare ad autogestirsi. Infatti con i campi scuola di cui prima parlava Angelo, adesso ne abbiamo già uno, l'abbiamo fatto a febbraio, adesso ci sarà il trekking in alta montagna la prossima settimana, a fine agosto ce n'è un altro ad Auronzo, i primi di settembre, stiamo ancora cercando il posto dove farlo, ma comunque sicuramente lo troveremo. Per cui diciamo che la Regione in questo ci aiuta, perché ci dà anche delle sovvenzioni che non sono sufficienti, e allora subentriamo noi come associazione nell'aiutare questo, perché è importante che si confrontino fra di loro e poi che facciano le cose divertendosi, giocando. Cioè io non posso metterli là a fare una lezione, no, devo fare le cose giocando, facendole sembrare positive. E i ragazzi diabetici, le dico, imparando tutte queste cose, hanno una marcia in più rispetto agli altri. Cioè si può convivere, il messaggio che deve arrivare è che si può convivere e fare una vita normale. Si può convivere e fare tutti i mestieri più disparati. Le dirò che in questo momento in giro per il mondo abbiamo un nostro, era un bambino, mi viene in mente lui, che è ingegnere informatico, che è uno degli anti-hacker più famosi al mondo e viene chiamato in tutto il mondo, per cui lui viaggia in continuazione e sa autogestirsi benissimo. Abbiamo dei muratori, ragazzi che erano giovani facevano i muratori, i mestieri più disparati. L'importante è l'accettazione
loro e da parte della famiglia. Il diabete non deve essere un lutto, ma deve essere, perché altrimenti è un lutto continuo, deve essere invece accettazione, perché la malattia è cronica, indietro non posso più tornare, per cui devo essere a contatto con i diabetologi. Ci sono tecnologie sempre nuove che escono, anzi siamo nel periodo in cui la tecnologia ci sta dando moltissimo, allora non possono allontanarsi perché altrimenti perdono le conoscenze di questo. il diabete non deve essere un ostacolo, non deve essere motivo di vergogna, questo è il messaggio che voi lanciate anche nei vostri incontri con la cittadinanza. Sì, proprio ribadendo poi il discorso che si faceva prima, quando insorge e si scopre di avere questa malattia, c'è la tendenza a chiudersi, a non accettarla, non è possibile. C'è nei giovani il discorso di nascondersi, anche perché devi fare l'insulina, certo. Devi scoprirti e fare la puntura, eccetera, per cui per fortuna, come diceva Daniela, adesso la tecnologia ha fatto veramente passi da gigante e dà degli apparecchi che sono quasi automatici, diciamo, e questo è certamente un grosso aiuto. Però insomma direi che c'è sempre all'inizio questa negazione della malattia che anche noi cerchiamo di aiutare a superare, insomma, perché è una cosa. Volevo dire una cosa come associazione, così per i telespettatori e tutte. L'associazione Diabetici di Treviso non è sola, nel senso che da soli non si va da nessuna parte, specialmente se si deve lavorare per esempio con le istituzioni, con la regione, nel nostro caso la regione Veneto. Allora, come facciamo a partecipare ai tavoli della regione? Lo facciamo attraverso dei rappresentanti che noi deleghiamo attraverso il fatto di associarsi. Tutte le associazioni dei diabetici del Veneto si sono associate, hanno fatto un coordinamento e attraverso questa associazione riescono ad avere dei propri rappresentanti in regione. Non solo, poi anche a livello nazionale. È importante quando ci sono delle modifiche, ci sono degli interventi sulla sanità molto importanti, problemi legati magari anche solo ai diabetici nell'inserimento nel lavoro, per esempio, perché fino a qualche anno fa c'erano certe aziende che se sei diabetico non lavori, adesso è tutto superato. Allora a livello nazionale noi come associazione siamo associati, affiliati a FAND Nazionale, che è una grossa organizzazione che fa moltissimo, circa un centinaio di associazioni partecipano, per cui siamo su circa un 20.000 soci, fra virgolette, e soprattutto fa delle attività così anche per tutte le persone che vogliono partecipare, dei corsi. Cito quello che è il corso a cui io collaboro. Io sono consigliere nazionale di questa FAND nazionale e c'è un corso che si chiama Diabetico Guida, cioè quella di creare una figura di diabetico esperto che può affiancarsi anche al personale sanitario nelle strutture che poi saranno anche aumentate, che adesso con le case che verranno fatte, eccetera, per cui sarà molto importante esserci. Però chi c'è deve conoscere bene il diabete. Certo. Per cui c'è questo corso che viene fatto, è anche abbastanza lungo, in collaborazione con l'associazione Medici Diabetologi,
anzi con la scuola di specializzazione che collabora direttamente nel seguire questo corso, e dà anche molta soddisfazione. Poi ci sono altri corsi che, per esempio, la conta dei carboidrati online, può partecipare chiunque, è gratuito. Il sito è fund.it, andate dentro, guardatelo perché ci sono cose molto interessanti, ci sono anche interventi di specialisti sulle varie tematiche. Quando si è piccoli bisogna lavorare e associarsi, certo, per poter contare. Per far sentire la propria voce. Esatto. Poi avete anche un progetto, Presidente, con l'ULSS 2 per quanto riguarda la ricerca di soluzioni alle complicanze del piede diabetico. Sì. Che cosa, insomma, spieghiamo per chi non lo sapesse quali sono le complicanze proprio legate poi al diabete. Le complicanze legate al diabete, diciamo, sono l'eritinopatia a livello degli occhi, la neuropatia diabetica, mancanza di sensibilità, e questa può portare al problema del piede diabetico, per cui ulcerazioni di cui uno non se ne accorge, da cui fanno infezione, e la più grande causa di amputazione degli arti inferiori in Italia è dovuta al piede diabetico. C'è un ambulatorio dedicato proprio a Treviso al problema del piede diabetico e noi portiamo avanti da anni questo progetto che riguarda il piede diabetico, perché siamo arrivati a un punto che ci lascia ben sperare, perché chi ha il piede diabetico poi ha anche tutta un'altra serie di malattie cardiovascolari che si innescano, per cui è molto importante capire, e sembra che siamo arrivati a un punto in cui non possiamo abbandonare questa ricerca e continuare a portarla avanti. Viene portata parte da Treviso, è in collaborazione con l'Università di Padova, di Ferrara, di Isernia, di Milano, centro di ricerca di Milano, e a Bristol in Inghilterra. Per cui sono più persone che lavorano. Diciamo, la partenza noi la sosteniamo con la partenza da Treviso tramite una ricercatrice che, povera, è pagata miseramente, ma comunque questo è. L'acquisto dei reagenti, comunque l'USE ci permette di fare questo ed è una cosa molto importante. Abbiamo capito le tante iniziative in conclusione di questo nostro incontro che avete in programma, sì, però c'è bisogno del sostegno di tutti, magari lanciando un messaggio anche agli imprenditori che ci stanno guardando di sostenere questo vostro impegno. Sì. Il sostegno economico purtroppo ne abbiamo bisogno, perché i 50.000 euro all'anno per la ricerca lo dobbiamo dare all'USL, ma poi c'è il sostegno dei ragazzi per i campi scuola, certo, che non è cosa da poco. Diciamo che tutte le cose che facciamo, lui parlava della conta dei carboidrati, ma la facciamo anche noi a piccoli gruppetti, perché abbiamo visto che facendolo a piccoli gruppetti riescono meglio. Facciamo educazione, informazione, per carità siamo tutti volontari, purtroppo volontari anche alcuni specialisti, non sono grandi costi, però è ovvio che tutto ha un costo, questo è un problema. Lei pensi solo ai campi scuola, sì, la regione ci dà un tot di soldi, per fortuna, è una regione di cui non possiamo assolutamente lamentarci, però ci sono tutti i problemi, i problemi di acquistare per le ipoglicemie, perché quando sei in montagna uno non può portarsi via le caramelle, si portano via le boccette di glucosio puro, problemi di quando si va nei rifugi ti danno i 2 panini, per cui c'è tutto il resto che c'è dietro, e poi i viaggi, perché i viaggi è meglio portarli in pullman che non
far muovere tutte le famiglie, cia a livello di inquinamento che a livello di costo, per cui questi sono costi che sono fuori Se avessimo dei bei contributi da qualche azienda si arriverebbe più presto, diciamo, si può dire più presto, a evitare di fare tutte quelle amputazioni, perché quella del piede diabetico è veramente un obiettivo, quello di arrivare a dover fare quello che i chirurghi e i diabetologi sono costretti a fare, che non è una buona cosa, con costi sociali, con costi di tutti i tipi. Sociali, familiari, non indifferenti. Certo. Allora, questo è un obiettivo importante ed è chiaro che se spingi sulla ricerca, come abbiamo visto, ci sono già appunto delle cose che sono state individuate, si arriva prima a questo risultato. Insomma, mi sembra che il messaggio e l'appello sia ben chiaro. Grazie davvero per averci aiutati a capire meglio e di più che cos'è il diabete e la possibilità di vivere, nonostante la malattia, una vita assolutamente normale. Grazie a Daniela Pizzolato e ad Angelo Barbon, presidente e vicepresidente dell'Associazione Diabetici Treviso. Grazie per essere stati con noi. Noi ormai siamo in chiusura di questa diretta. Naturalmente l'informazione torna questa sera a partire dalle 19:30. Ringrazio Francesco Ceron e Antonio Pol in regia. Io vi lascio con la pubblicità, il meteo, pubblicità, sigla e vi lascio poi al film oggi, L'ammutinamento del Kane. Grazie per averci seguito, buona domenica.